Sono passate poco più di 36 ore dal nostro servizio denuncia di sabato sera. Il viaggio nel quartiere che non esiste, nel cuore di Conegliano, tra appartamenti rifiniti ma abbandonati per il fallimento della società costruttrice, ora spazi diventati teatro di spaccio e tetto per sbandati. Questa mattina alle 6 siamo intervenuti in forze all'interno di uno stabile che era in stato di abbandono e con l'impiego di circa una trentina di uomini abbiamo fermato 12 persone. Un non luogo, come l'aveva definito il sindaco nel tour dell'orrore tra le stanze del mega stabile davanti alle nostre telecamere. 30 gli uomini delle forze di polizia che hanno cinturato e ispezionato l'area insieme ai vigili del fuoco. Qui i 12 occupanti abusivi, ora denunciati, avevano anche allestito una piccola moschea per pregare. Un'operazione di bonifica, come la definisce il sindaco. Era necessario provvedere perché sapevamo di un via vai che si è confermato essere un reale via vai, non avevamo un'occupazione stabile degli alloggi, però era un via vai che portava con sé l'illecito e la malavita. Avevano mazze ferrate e piedi di porco per forzare le porte, nelle stanze anche 12 bici rubate. Per un marocchino di 27 anni è scattato l'arresto, aveva con sé droga, arnesi per confezionare le dosi e ingenti somme di denaro. Ci ha fatto ciò ritenere che lo stesso utilizzasse l'appartamento che aveva abusivamente occupato anche come sede dello spaccio di stupefacenti.